Luca spingi con le gambe, qua sono le gambe lì, ferme, spingili dietro, subito difende la guigliottina, ecco la mano, facciamo lavorare che manca poco, fai un bel ribaltamento, controlla appena senti le gambe che si volano dietro, provo a lavorare, vai su, spingi, con il culo di qua Luca, spina la gamba, spina la gamba Luca, spina la gamba, giralo, giralo, vai spina che puoi, vai, stai fermo, mozza, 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 adesso cacca un caldo, ce l'hai lì, un altro, un altro, un altro, un altro, un altro, metti i ganci, mano sul collo, spingi, mano sul collo, i bandalo, i bandalo, fatti fare quelle lì, vai, ok, vai, lavora, lavora, gira, gira, Dai gira che manca poco, intanto non te lo dà il braccio, non te lo dà il braccio, gira, guarda come sta chiuso, non te lo dà il braccio, dai gira, vai dentro la mezza guardia e gira, cerca di mettere dentro la mezza guardia e riuscire, non c'è, non te lo dà, non te lo dà, è inutile che perdi tempo, metti la mezza guardia, metti la mezza guardia e gira, gira dietro adesso, gira, gira di dietro, gira di dietro, gira di dietro, esci fuori Guarda Luca dai, chiedilo lì, chiedilo lì, passa la guardia Luca, vai su, vai su, va a cercare mettici nord prima, difendi, difendi, difendi Luca, calmo adesso che hai speso tanto, dai spira, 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 ora, ora, gira, gira, gira Luca, gira, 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 vuori, tu, controlla, nord-sud, nord-sud, nord-sud passagli in monta, passagli in monta Luca, putta fuori buona, buona io, mazzini, mazzini mazzini, mazzini stop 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 Grazie.